Che ci fai qui? Sono venuto a chiederti perdono No Quello che ho fatto è assurdo, ma io adesso ho capito, io sono cambiato Voglio fare qualcosa per te Che cosa pensi? Che io possa dimenticare tutto? No, no, io non sono qui per questo, io non pretendo niente Come ho detto, sono io che voglio fare qualcosa per te Vuoi fare qualcosa per me? Tene vai, mi lasci in pace Va bene se è questo che vuoi, però ti prego, lasciami spiegare Se davvero vuoi liberarti di me, allora chiamali Sono gli arresti domiciliari, basta un cenno e io me ne torno in galera No, no, no Io non voglio che tu paghi per i miei sbagli Nessun giudice ti deve condannare, ok? Io ho sbagliato, sono io la merda, ok? Va bene, va bene, non mi piangere, va bene Non fa niente, non fa niente Verrò a testimoniare il tuo processo Va bene, ok Te lo prometto Ok Ok, ok Ok, ok